Il Friuli Venezia Giulia, pur con una superficie relativamente modesta, presenta un'elevata diversità ambientale. Il suo territorio è infatti caratterizzato da zone alpine, collinari, carsiche, pianeggianti, lagunari, mediterranee. Alla formazione ed allo sviluppo dei diversi sistemi ambientali concorrono fattori geologici, climatici e storici, che anche nel regno vegetale determinano condizioni più o meno favorevoli alla vita delle varie specie. Ogni pianta ha esigenze ecologiche specifiche. Così, ad esempio, una determinata specie può gradire o meno l'umidità. Del resto, la valutazione del grado di tolleranza può essere estesa anche ad altri indicatori, come il pH, la nitrofilia, la quantità di humus, la granulometria del suolo, la luminosità. Detti indicatori rappresentano quindi gli indici ecologici, che esprimono l'adattamento delle specie ai fattori ambientali e dunque ogni specie vegetale presenta, nei confronti di ciascun indice ecologico, un ambito di tolleranza entro il quale può svolgere le proprie funzioni vitali. Generalmente la presenza di specie vegetali diverse su un territorio è tanto più numerosa quanto più elevato è il grado di varietà ambientale, e tale rapporto privilegia particolarmente il Friuli Venezia Giulia, che risulta essere fra le regioni italiane più ricche di specie botaniche. Questa straordinaria biodiversità assicura un'abbondanza di colori, profumi e forme, ed è fondamentale per la formazione del paesaggio naturalistico, che regala incantevoli scenari agli animi più sensibili e meno distratti dai ritmi tumultuosi della vita contemporanea. I superbi lariceti delle quote più elevate, le peccete sempreverdi della Carnia e della Val Canale, le storiche faggete del Cansiglio, le colorate fioriture dei prati carnici, i mutevoli boschi di latifoglie delle colline, i rincorrenti campi coltivati della pianura, le formazioni alofile della laguna, le essenze mediterranee della costiera offrono paesaggi davvero suggestivi e rendono il territorio del Friuli Venezia Giulia simile ad un prezioso giardino.